Salve a tutti, sono Cristina Pacioni, innanzitutto bentrovati. Oggi per il nostro progetto Io mi rinforzo andremo a fare la seconda lezione di bodywork, quindi passi dell'aerobica uniti con esercizi di condizionamento muscolare, tutto collegato. Questo nella prima parte svolta in piedi, dopodiché andremo a lavorare di più sulla parte delle braccia, parte superiore del corpo, poi glutei, addome. Quindi per oggi avrete bisogno di pesetti e tanta energia. Andiamo a cominciare. Inspiro Ancora E Ancora una Marcia Quattro Tre Due Step touch Quattro E Uso le braccia Così scatto subito meglio Ancora Cinocchio Cinocchio Quattro Tre Mambo Uso E G-step Sinistro Avri Step touch Uso Ginocchio Ginocchio Mambo Mambo Uso D-step E Ancora Liberti Liberti Quattro Ginocchio Ginocchio Quattro Tre Due Mambo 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 è una marcia consecutiva V-step Sinistro Uso Sì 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 Ginocchio Quattro Tre Due E Mambo G-step Tre Toglio Tre Pasta Avanti Uno Due Tre Quattro E Un Due Tre Su Vai Ho Ancora e ora ginocchio fuori ginocchio e oh oh ancora oh su e stai qui tira tallone kick back ancora 4 3 2 2 2 dietro e portami leggermente in avanti ancora 4 3 2 1 e circonduzioni in basso avanti e allungati oh dall'alto al centro vai vado a sinistra vado a sinistra lungo 4 3 2 1 stai 4 3 4 2 1 e oh ruota sposta sposta il peso sposta il peso dalla una gamba all'altra ok qui su le braccia e 3 4 4 3 2 1 e scendo allunga bene apri il peso 4 3 2 1 e ruota e e ruota torna e ruota torna e ruota torna marcia bene andiamo a cominciare e vai ok cominciamo a mettere insieme le cose 3 passi avanti 1 2 3 ginocchio ancora e resta lì stai e vai indietro resta ancora resta muovi la gamba e avanti dietro 7 8 vai e bene 3 marcia 1 2 3 calcio e ancora ancora unisci camminata avanti calci vai go marcia calcio go ripetelo avanti 1 2 3 vai go appoggi 3 calcio 4 volte e lunge 1 2 3 profondo 1 2 3 su alto basso 1 2 3 4 alto basso l'ultima volta e a questo ci vediamo un'altra cosa gamba sinistra salta avanti bocca e oh ancora 3 2 da carro 1 2 calcio avanti torna indietro ancora 3 1 2 3 vai ancora 3 1 2 3 2 3 vai calcio 3 appoggi kick ready e lunge profondo su profondo su profondo su ultimo profondo e hey vai oh 4 3 2 1 e stai iniziamo tutti insieme a destra e tutto insieme sinistra cammina da calci e oh 3 appoggi calcio oh 4 volte 2 ultima lunge e e profondo muovila sinistra avanti quattro volte 3 2 tutto da capo e oh oh marcia kick kick ancora un altro lunge scendi muovila destra avanti e e e da capo ancora avanti e torna riappoggi riappoggi l'angelo eh profondo la gamba la sinistra avanti doppia ancora a sinistra a sinistra cammina avanti oh e e foggio kick vai lunge 4 3 2 scendi gamba gamba destra gamba destra ripallo l'ultima vai e cammina kick kick oh oh l'angelo eh 4 3 2 più vado giù più mi alleno eh gamba sinistra avanza tutto a sinistra cammina oh oh 3 passi kick ancora dopo attacchi l'angelo ora scendi gamba destra e bene step touch oh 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 ok e marcia go step touch allora creiamo un altro blocco da legare al primo poi eh quindi non dimenticate nulla ok 4 3 2 red line marcia 1 2 3 ginocchio basso e 1 2 3 ginocchio marcia e 6 e ancora oh vai guarda eh scivolo marcia 1 2 3 ginocchio squat marcia 1 2 3 ginocchio squat marcia 1 2 3 ginocchio marcia e vai ancora e e go go ancora guarda e mi giro step touch 6 7 incrocio ginocchio squat accoglio step touch 6 7 vai 4 2 3 4 e step touch step touch oh e oh oh step touch guarda eh e 4 3 2 stop step touch a posto di step touch cross laterale vai e e oh e equilibrio step touch e e e e cross e equilibrio step touch son 3 cross vai e e 2 1 2 1 2 2 vai vai guardalo eh e cross equilibrio 2 step touch 4 3 2 vai incrocia oh cross equilibrio 2 e step touch 4 agora e e afondou cross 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 equilibrio e step touch da cara vai e oh oh equilibrio e step touch ok vediamo come cambiare questi step touch eh e equilibrio vai l'accordo laterale e e chiudi latta step vai cross equilibrio step a fondo chiudo bravo anto e cross equilibrio vai a fondo 2 6 recuperate via e oh su guarda un po' e incrocia squat a fondo cross equilibrio e e lato dietro torna incrocia e e oh a fondo muovi la destra eh vai e oh a fondo muovi la destra eh 6 6 6 6 6 6 6 7 8 7 8 8 9 9 9 10 10 10 10 10 10 e incrociato squat e cross equilibrio qui oh ancora uno vai e cross tre cross equilibrio vai vai, a fondo, muovi la destra, e, ok, pulito, a fondo, muovi la sinistra, sai, bene, e, ok, mettiamo insieme il primo blocco, quello della camminata in avanti con le gacci, destra, sinistra, e poi il secondo blocco, questo del drive by laterale, l'ultimo che abbiamo fatto, ok, marcia, e, 4, 3, 2, vai, 1, 2, 3, 4, 1, passi 3, 1, 4 laterali, e, lancia, oh, profondo, sposto la gamba sinistra, 4, e, 3, e, 2, e, 1, vai avanti sinistra, 3, mancio, oh, oh, 3, appoggi, laterale, kick, oh, lancia, 4 su, e, 4 giù, muovi la destra, e, vai, e, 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 stai qua, eravamo pronti per partire, eh, ve lo ricordate? 4, 3, cross, e, ginocchio squat, 3, e, un libro, 6, a fondo, sposto, incrocia, vai, e, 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 e Lancia Profondo Tramba a sinistra Vieni avanti 3 3 3 appoggi Kick Lancia Grande Profondo Gamma destra Avanti Incrocia Finocchio Squat Affondo Cross Equilibrio E affondo Dattato E Squat Affondo Cross Su E affondo Sposto Ancora avanti Vieni Vai 3 Appoggi Kick Lancia E Profondo Avanti Sinistra Avanti Sinistra Bassi Calci Vai Vai 3 Appoggi Kick Lounge Go Gio Avanti Destra E Doppiamo Doppiamo Poi andiamo con Due Bind Adesso E Cross Equilibrio E E Affondo Sposto Da Dappo E Vai Equilibrio E Affondo E Stai Step Touch Bene Andiamo a prendere I nostri pesetti Con le portiglie d'acqua Vai E anche il tappetino Lo posizioniamo davanti a noi Ok Gambe unite E Più conduzione Una Due Gambe strettissime Tre Circa lontano Una serie lontana Quattro Spalle basse Cinque Vai Sei Ancora Sette E Otto Ok Appoggia i pesi Scendi Gambe di naricate Braccia in avanti A te Sbilancia il peso Stretti con il miso Una Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Ancora Una Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto E Tutti Posizione di Plank Position Vado a toccare Mane sinistra Piede destro Una Due Tre Quattro Cinque Cinque Sette Otto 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 Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Ritorna Torna Torni dietro Riprendi i pesi Di nuovo Sei Sette Vai Uno Due Tre Tre Stregi le gambe Quattro Ben dietro Cinque Sei Sette Otto E Scendo Apri Due Anche il ginocchio normale Sei Sette Se non così Uno Tre Spalle basse Quattro Sei Sette Otto Ancora Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto E Tramp Quattro Tre Mano posta al piede Uno Due Tre Quattro Quattro Cinque Sei Sette Otto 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 Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Uno In tre Sì Allora Andiamo a terra A fare i nostri glutei Così abbiamo il nostro lavoro Quindi fianco destro Ci posizioniamo bene Allineati Guardatevi Allunga bene il tallone verso lontano Ok Mano avanti Attiva l'addome Piccoli cerchietti Da davanti In alto Davanti alto Quattro Cinque Sei Sette Otto Cerchiamo di non muoverevi troppo Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Sette Otto E da qui Vieni avanti Uno Due Davanti all'ombelico Tre Quattro Ma non tornare in avanti col bacino Cinque Sei Sette Otto Uno Due Tre Quattro Cinque Cinque Sette Otto Tira di nuovo la gamba Cercchietti da dietro Alto Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Otto Sette Sei Cinque Quattro Uno Due E Uno Mi giro Vado Schiena a terra Piedi Talloni Settore di lino Pianco Solleva Appoggio bene la gamba sinistra E Uno Due Tre Quattro Spingi su Cinque Dal tallone alla punta Sei Spingi il piede Sette Otto Uno Due Tre E Giù su Quattro Cinque Sei Sette Otto E Uno Gamba di stella Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Vemmo qui Un'uscita gamba Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Ole Mi giro Vado Pancia Sotto Quindi Brava E Attila Basta le spalle Spingi il tube verso il pavimento Svuota la pancia Solleva E Uno Due Tre Quattro Sterno sulle lato Cinque Respira Sei Braccia Vanno in alto vicino alle orecchie Le gambe si aprono Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Attenzione Affordi le gambe E Uno Due Tre Quattro Braccia posta la gamba Cinque Sei Non condolare Sette Otto Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette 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 Inocchia sono serrate Cinque Spingi le spalle Tre Due Uno E Ok Torniamo Galore Ok Torniamo Saludiamo Torniamo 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 La gamba Sette C'era D'avanti Sette Due Tre Quattro Cinque 6, non trollate, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, diagonale, davanti alla pancia, 2, 3, non trollate davanti, respirate, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stand, e da dietro avanti, dietro alto, ok? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, e 1, bene! La stessa gamba che ha lavorato, va sotto, bene, spinge, fletto, vai, e 1, 2, bussa la gamba del piede a terra, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 1, 2, stingi, 3, 4, 5, 6, 7, lascia la gamba, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bene! Vado, a pancia sotto, quindi, abbassa le spalle, spinge, fletto e svolta la pancia, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 1, qui, vai! Serra le ginocchia, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop! Chiudo, chiudo, rete, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, qui, via! Chiudo, rete, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, qui, via! Leva le gambe, tengo il top, sostengo la testa, non me la busto, 3, 5, 6, 7, 8, 1, qui, scendo e salvo le spalle, 1, 2, 3, sollevo, 1, 2, 3, reverse crunch, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, le spalle sono sempre sollevate, si sollevano sempre un pochino quando le gambe scendono, ancora 1, 2, 3, 1, 2, 3, ancora 4, 3, 2, E una, e una, lascia le gambe in alto, scendi e ruota. Uno, le gambe sono aperte, due, tre, non ruotare, non chiudere il vomito ma ruota il gusto. Vai, e uno, due, tre, non devi dondolare sul bacino, sei, sette, otto, ancora. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, e otto. Afferdo le gambe, fuori l'aria, uno, e rientra. Uno, due, vai, tre, quattro, cinque, via, sei, ritenere quando scendi, non scendere di botto. E, ruotiamo dall'altra parte. E, cerca la rotazione. Fuori l'aria quando salvi. Tre, vai, quattro, e cinque. Due, sei, sette, ancora una, e otto. Rimani lì, chiudi le gambe, inclinati al busto del retro, vicino al cubo e al vento. Vai. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, scuola la pancia. Sette, otto, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, tre, intra. Sette, attenzione, scendo, fuori l'aria, salvi, e uno, due, tre, quattro, cinque, sei, tira, sette. Fuori l'aria, scuola la pancia, otto, uno, spalle basse, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, sei, quattro, e uno, due. Tre, quattro, cinque, sei, sette, l'ultimo, otto, cinque, lentamente scendo. Sette, allungatevi. E proviamo con il nostro defaticamento. Partiamo dalla quadrupedia. Mani sotto le spalle, ginocchia sotto le anche. Suori l'aria, vicino al cubo e l'obbligo. La testa si flette verso l'esterno. Inspiro, avro. Respingi dalle mani. Suori l'aria. Avro. Flettici giù il tuo petto. Avri, vieni. Fletti. Avri. Sfletto. Avro. Stai lì. Sposta il peso. Sulla mano a sinistra. Afferra la camiglia a destra. Respira. Il piede. Spinge tutto la mano. Apri bene il petto. Respira profondo. Porta la gamba avanti. Mi allungo, apro l'angolo. Tra la coscia e il bacino destro. Sinistro. E. Stendo la gamba. Prendo le mani, Pietro. Prendo le mani, Pietro. Prendo le mani, Pietro. E. Cambio. Fletto, gamba sinistra. Avertura. Chiudo. Prendo. Prendo l'aria. Chiudo. Prendo l'aria. Sposta il peso. Sulla mano destra. Pinocchio destro. Fermo la camiglia a sinistra. Respira profondo. Sulla mano destra. Porta la gamba avanti. Su. Guarda le mani. Apri l'angolo. La coscia e il bacino destro. E. Stendo la gamba. Mi inclinano. Se ce la faccio, prendo le braccia dietro, altrimenti non sa niente. Mi metto qua. E. Salgo. Appoggio. Appoggio. Con le braccia, vado a spingere contro le ginocchia. Appossa le spalle, atto esterno. Inspiro ed espiro. Stendo le dande. Lascia. La schiena. Rilassa. Ruota un pochino. Le punte. Pallone. Punte. Pallone. Piedono veramente le gambe. Zorotolo dolcemente. L'ultimo alla testa. Inspiro. Ancora. La vita. E. Grazie mille. Grazie per essere stati con me. Alla prossima. Thank you. Alla prossima. Attacca.